Non mi sentire come nel mio cuore Ora il mente sta nascendo amore Dolce capire che non sono più solo Perché sono parte di un'immensa vita Che generosa risplende il corpo a me Dono di lui del suo immenso amore Il Signore non poteva permettere che l'uomo andasse alla deriva No, assolutamente Non poteva andare così Perché in 26 anni io ho visto in Padre Pio Gesù Io sono stato grattato da Lui proprio come Gesù Soprattutto i punti di vista Qui si apriva, mi diceva tutto E' stato veramente la mia cosa Ove le più grandi donne fatte a tutta l'umanità E Padre Pio mi tenevo vicino Ma Padre, qual era l'amore più grande che aveva Padre Pio? Per la Madonna Non poteva guardare una Madonna Non poteva guardare una Madonna Piangeva, si ingiorzava come un bambino Questa era la parola Ma condotta mano a mano però Il suo linguaggio era veramente minimo Ecco, mi annunziava prima quello che mi sarebbe venuto Poi diceva ci sto io, non ti amere Ti aiuto io Coraggio, anche se non ti comprendono Quando si criticava in qualche parte Diceva Padre Pio, non è per te Esci da quel posto E' inutile che mi stia a nominare le persone, l'altro Ma no, non è per te Però mi elevava in maniera incredibile E l'ho visto crocifisso Ho visto le sue ferite Ho visto il suo sangue, il mio carico Ho visto, ecco E lui come una grande mamma Che veramente ha dato da fiato a tutta l'umanità A tutta E non voleva mai che non ci ammortassimo Ci sto io, facciamo Ci sto io, non te nemmeno Uniti nel Signore Fedi E non ti orientare E non ti ammortassimo E non ti ammortassimo E nemmeno Volverò Questa è la minuccia E non vi è sottile E non ci ammortassimo Felici vivete, cantano d'allegrezza, festeggiano nel cielo gli angeli. Al nostro Signor Gesù, che ci liberò dalle schiavitù, per i nostri peccati udì. In croce e poi, Cristo vive nel mio cuore, perché nella sua morte è parlato la via, la vita e la verità. E nel giorno in cui il mio corpo morrà, in cerco a Lui per l'eternità, sarò quanto verrà. Amen Grazie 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 Grazie. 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 Grazie.